Piero Acquisto, segretario provinciale della UIL, a congresso oggi qui ad Agrigento con tutte le strutture periferiche. Ecco, lei è stato riconfermato, la sua è stata una relazione molto critica e cosa ci può fare sinteticamente un quadro? Oggi c'è la sintesi di 15 congressi territoriali, di 180 delegati eletti dai congressi. Oggi abbiamo fatto la sintesi degli anni che abbiamo trascorso e comunque abbiamo rilanciato rispetto al programma che vogliamo presentare ai nostri iscritti per i prossimi 4 anni. Sono stato rieletto, è stata rieletta tutta la segreteria uscente e questo è il segnale che si è fatto un buon lavoro e quindi di tutela ai lavoratori e alla cittadinanza e per tutto il territorio. 4 anni di lavoro già fatti, però dico ora ci sarà altri 4 anni. Quali saranno gli obiettivi di un sindacato della UIL molto presente nel territorio e che cresce sempre giorno dopo giorno? Siamo stati certificati essere il primo patronato in provincia di Agrigento, lo hanno certificato i dati Mart. Siamo un'organizzazione in continua crescita e siamo un'organizzazione presente su tutto il territorio, siamo presenti in quasi tutti i comuni, abbiamo fatto degli ottimi investimenti negli ultimi anni, quindi questa è stata la strategia che ha posto in essere la UIL in questi anni ad Agrigento. Per i prossimi 4 anni vogliamo continuare a essere presenti, quindi a rilanciare sempre di più l'azione della UIL. Lei è sempre presente su tante tematiche del territorio, puntualmente con diversi comunicati stampa, ma oltre a questo c'è anche un'azione incisiva nel territorio. Certo, le note stampa sono la sintesi comunque di un dibattito interno che avviene all'interno della segreteria e del gruppo dirigente, quindi è l'espressione, la sintesi di quello che è il pensiero. Noi cerchiamo comunque di lanciare appelli alle amministrazioni, alla politica, spesso e volentieri nessuno le ascolta, ma comunque la gente ha bisogno di risposte. La UIL comunque è un punto fermo in un sistema politico che non dà risposte e che comunque non è punto di riferimento ormai della gente. Qual è il ruolo della UIL all'interno anche dell'economia non solo agrigentina ma anche regionale? Noi chiediamo di fare le cose, siamo in un momento in cui la gente, i siciliani, hanno una condizione di forte incertezza e preoccupazione, d'altra parte la politica risponde con promesse mirabolanti ma pochissimi fatti, il sindacato deve invece testardamente conseguire obiettivi reali. Ogni cosa che conquistiamo e portiamo a casa è un passo avanti nella tutela del diritto di chi lavora oggi, dobbiamo difendere i posti di lavoro che ci sono, ma soprattutto costruire una prospettiva, una speranza per i nostri figli che oggi purtroppo rischiano di dover scegliere soltanto fra precariato ed emigrazione. È inaccettabile, questa terra non merita di perdere le prossime generazioni. Purtroppo la Sicilia però va sempre indietro, in questo caso voi non solo come sindacato ma cosa cercate di fare anche per stimolare i nostri governanti per fare qualcosa, perché ancora la grande piaga dell'emigrazione purtroppo nel sud, nella Sicilia, continua a essere una forte emorragia. Bisogna rilanciare l'economia, creare i posti di lavoro veri, attrarre gli investimenti. Oggi purtroppo questa Sicilia che è legata per più del 50% del suo fatturato alla raffinazione di prodotti petroliferi sta vedendo lo smantellamento di questo tessuto produttivo senza però che vengano offerte delle alternative reali se non a chiacchiere. Noi chiediamo quindi di difendere gli impianti produttivi che ci sono, di rilanciare, di creare le condizioni per cui anche i settori che stanno andando relativamente bene come quelli del turismo però abbiano una possibilità di non avere una ripresa effimera ma di poterla consolidare. I turisti stanno venendo ma poi devono avere voglia di tornare in Sicilia, quindi un sistema di infrastrutture, di accoglienza che sia adeguato.